Ciao ragazzi, in occasione dell'arrivo di Disney Plus in Italia, una voce per ogni classico! Proprio così, Topolino! Aio! È una femmina! E tutte le femmine sono perfide! Piene di arti subdole! Ah, due tocchi di pennello e si può dir finito! Andiamo, ora lo collauderemo! Tu vuoi far volare l'elefante, vero? Bene, devi usare un po' di pizzicolo, sai, di pizzicologia! Si sono rincitroluliti! Non è tra le mie conoscenze! Sire, di leguossi! Certo che non è corretto! È oltremodo scorretto! Educazione, dici! TONI E FOLMENI! Portare qui quella Wendy, ad esempio, non si fa, non si fa! Ma sicuro, Miss Lily, sicuro! Ma Tony, i cani non parlano! E a me ha parlato, invece! E va bene, a te ha parlato, sei tu il padrone! Mamma mia, sempre ragione lui vuole avere! Oh, Tigro, questi tecnicamente sarebbero tre personaggi dello stesso film! Dici che vale? Oh, ma certo, Pubello! Non dobbiamo essere troppo fiscali! Oh, d'accordo! Domani? Ma, Uberto, non sono ancora sposati! Con quattro parole mi ha convinto, mi ha toccato sul vivo! Impagliato! Eh, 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 ma da come parli? Ragazzo? Non vedo nessun ragazzo! E si dà il caso che io non ci sia ancora su Disney Plus! Quando avete intenzione di inserirmi! Eh? Annacleto, non sei aggiornato! Ci hanno inseriti proprio ieri! Ah sì? Alla buon'ora! Allora, se io dico cosa facciamo, tu dici tu cosa vuoi fare, e io gli dico cosa facciamo, cosa vuoi fare, cosa facciamo, cosa vuoi fare, facciamo qualcosa! Ok, tu cosa vuoi fare? Ma dai, Napoleone, è soltanto un vecchio grillo che non ha sonno! Fegato d'oca, annaffiato, con madera! Fiato da leone, a questo ce l'hanno affogato nel madera! Orribile! Essendo inglese, avrei preferito quello sherry! SHERRY! Sire, avete visto? Oh, farmacora, capisco perché tua mamma ti ha chiamato tonto! Oh, tigro, credo sia arrivato il nostro momento! Nel 77 è uscito il nostro primo film! È vero, Pubello, ma abbiamo già parlato prima quando hai voluto puntualizzare quella cosa, quindi direi che ci siamo bruciati! Oh, rabbia! Sì, ma due topini così, che potete fare? Oh, Kiko, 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 povero Kiko, non pensa ad altro che quello scemo di Orsacchiotto! Ora, ascolti, non ho tempo per cercare padri dispersi! TOPSON! Oh! Oh, ha portato il salvadanaio! Ma questo è terribile davvero! Questa è una catastrofe! Che cosa dirà suo padre? Te lo dico io, cosa dirà? Dirà che ucciderà un granchio con le sue mani! Eh, cosa dirà suo padre? Adesso me ne torno dritto a casa e gli dirò tutto come avrei dovuto fare sin dal primo momento! E non guardarmi scuottandola al testo in quel modo, signorinnella! Eh, l'avevo capito! Ma l'avete capito cosa ha intenzione di fare? Il principe sta per sposare la strega del mare! È una ragazza! Lo so che è una ragazza! Ma non capisci, è la ragazza che stavamo aspettando! È venuta a spessare l'incantesimo! Oh, ma genio, lei è intelligente, spiritosa, carina, stupenda! Ha degli occhi che sembrano e i capelli, wow, e il sorriso, oh, oh, ma guardatevi voi due piccoli semi d'amore che germogliano nella savana. Un giorno voi due vi sposerete. Na, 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 dilettante, distenditi prima di farti male. Allora, devi sempre lasciare il passato dietro di te. Saravi! Preferisco morire domani. che vivere cento anni senza conoscerti. È quello che ti capita a dormire con la bocca aperta. Non posso fare niente, hai invocato il diritto di asilo. Io ho 24 ore per liberarmi di questo buffone. Ho l'intero piano che sto preparando da 18 anni. Se ne va in fumo, e tu indossi i suoi articoli firmati! Brillerai come mai ed orgoglio brilleremo noi. Tarzan? Oh, capisco. squigli, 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 squigli. Il contadino! Alla locanda! Non ha pagato l'abbonamento a Disney Plus. Vedo, vedo, vedo una cosa alta. L'albero. Bravo. Vedo, vedo una cosa... Con la corteccia. L'albero. Ah, bravo. Vedo, vedo... Un tronco... Verticale. L'albero. Bravo. Vedo, vedo, vedo... L'albero. Bravo, tocca a me. L'albero. No. Non vale. Eh, non ho ancora visto niente. Non vale. Bravo. L'albero. Basta, cambiamo gioco.